Fu oltre Murano, verso il mare aperto, un'onda più alta nell'improvvisa tempesta, acqua nera negli occhi, e la sua mano sfiorò la mia, stringendo bolle. La ricordo riaprirsi e richiudersi disperatamente. Poi la sua ombra fluttuò sopra di me. Ormai lontana, ormai nell'altro regno, e sentii l'acqua raggiungere gli occhi da dentro. Io, in suo possesso, fui spinta da una corrente come un'ombra lungo il fondale e mi fermai qui, nell'acqua quieta di questa calle, dietro la misericordia. Riposo, mossa da lievi soffi di corrente. Sospiri comunicanti dalle acque del Canal Grande e ripercossi vibrando per tutte le acque fino a qui, a queste silenziose e rinchiuse, come in una mano o in una culla. Fu a Murano, nell'isola del vetro, ma qui ero destinata per l'ultimo viaggio. Ondeggio tra le alghe, respiro coi mitilli, vedo il cielo aprirsi nella scia delle barche, le bolle spumeggiare come vetro in fusione, e poi richiudersi in un mondo di cristallo, sfrangiato da infiniti pizzi e merletti. Uccelli che si tuffano, sassi lanciati da visitatori incantati da queste fondamenta edificate sull'acqua. Come tante prue immobili, con i palazzi che sorgono magicamente dalle plance, come galeoni spagnoli dalle balaustre sporgenti, con le infinite finestre che brillano nel buio su questo grande vascello ancorato per sempre. Noi conosciamo il segreto del vetro, non abbiamo paura del fondo. Conoscevo questa vegetazione marcescente, l'intreccio acquatico di vita e putrescenza prima della mia nascita e prima della mia morte. A volte l'acqua sale in onda alla piazza e io mi sento sollevare e percorro granito scuro e marmo di Verona, scivolo sulla pietra lucente e ridiscendo in questa zona d'acqua ferma. Tacita e muta, ma ricordo il mio segreto, la mia storia, più chiare ma più ingenue, quelle storiate nei mosaici, il grande diluvio universale e l'arca, Noè, gli uomini con le vesti d'oro e azzurre e gli animali preservati. Il pavone turchese, la colombella bianca, l'uccello nero smagliante col petto bianchissimo, la storia dei salvati, una storia già nota riscritta dall'artista per il piacere di accostare le tessere, le piccole piastrine colorate e lucenti che messe insieme compongono una storia. La mia è di quelle che nessuno conosce. Le storie più segrete e profonde scritte tra il velo e il fondale dell'acqua, difficile udire nella mia voce che raramente parla e si fa udibile, un mormorare improvviso di corrente, un gorgo creato da una raffica di vento o il sottofondo dello sciacquio sulla banchina, la storia che custodisco tra le alghe, nel fondo.